5, 4, 3, 2, 1, via! 100, 5 destra, 30, 2 sinistra, stringe, in 3 destra lunga, apre, 50, non tagliare, 6 destra, apre su crinale, in piatto sinistra, 100, prime 4 sinistra, 4 destra, molto lunga, non tagliare, apre in 5 sinistra, apre, 80, 4 sinistra, molto lunga, in 6 destra, tieni il centro su 30, 60, 6 destra, stringe 4, apre, stringe 5 destra, in 5 sinistra lunga, in 6 destra su crinale, in 5 sinistra, molto lunga, 30, 5 destra lunga, stringe 3, in 4 sinistra lunga, 30, 6 destra, molto lunga, stringe in 4 sinistra lunga, stringe 3, stretta, 50, in non tagliare, 4 destra, apre, 30, 6 sinistra, 150, prime 5 sinistra, 100, in 3 destra, stringe, in taglia 4 sinistra, in 5 sinistra, taglia poco su crinale, in 6 destra lunga, attenzione 30, 5 destra lunga, stringe stretta, 3, 50, rallenta 5 sinistra, su crinale lunga, in 3 destra, in 4 sinistra, taglia poco, in attenzione 6 destra, 2 sinistra lunga, apre 6, in 3 destra, molto lunga, stringe 100, 4 destra, stringe, in 2 sinistra lunga, stringe 1, 30, 6 sinistra, in 4 destra, apre lunga, stringe dopo incrocio, 5 sinistra, apre, molto lunga, in 4 destra lunga, 50, 6 sinistra lunga, apre, 100, 5 destra, molto, molto lunga, stringe, taglia, apre, 50, 6 destra, 100, 6 destra, su crinale, rallenta, tieni la sinistra su crinale, 60, attenzione 2 destra, stringe, apre, 6, in taglia poco, 3 sinistra lunga, stringe 1, taglia poco, 70, 4 destra lunga, 30, 2 destra, in 2 sinistra lunga, stringe, non tagliare, apre, 100, 5 destra lunga, stringe su crinale, in 4 sinistra lunga, in 4 sinistra lunga, in rallenta, taglia poco, 5 destra, 3 sinistra, 2 destra, stringe, taglia poco, in 6 sinistra, apre, 50, 6 sinistra, tieni la destra su 30, 1 sinistra, stringe, in 2 sinistra, taglia poco, in 3 sinistra lunga, in 2 sinistra, stringe, in 6 sinistra lunga, 300, tornante, non visto, sinistra, 50, 2 destra lunga, stringe, in 2 sinistra, apre, 50, 4 sinistra, 30, 3 destra, 50, tieni la destra in 2 sinistra lunga, stringe tardi, 30, 5 destra, 60, 4 destra lunga, stringe, su avvallamento, 3, su crinale, in 5 sinistra, su crinale, in 4 destra, molto lunga, 30, 4 sinistra lunga, in taglia 4 destra, in 3 sinistra lunga, apre su crinale, 70, 5 destra lunga, stringe, 3 lunga, in 2 sinistra, 30, 5 destra, in 5 sinistra, su crinale, lunga, stringe, in taglia 4 destra, in 4 sinistra lunga, su crinale, in taglia 5 destra, 4 sinistra, 5 destra, taglia, in 5 sinistra, in 4 destra, in 6 sinistra, 6 destra, in 5 sinistra lunga, in taglia 6 destra, in 5 sinistra, su crinale, 30, 6 destra, molto lunga, su crinale, 50, stretto, 4 sinistra, stringe, 30, Rallenta 6 sinistra su crinale, in taglia poco 3 destra, 4 sinistra, taglia 4 destra e 3 sinistra lunga, 30, taglia 4 destra su abballamento, apre su crinale, in 6 sinistra e taglia poco 4 destra, 3 sinistra lunga, apre, 6 sinistra, in 5 destra, apre, in 3 sinistra stringe. In 3 destra stringe, in 4 sinistra, in 4 destra lunga, apre su crinale, in improvviso 4 sinistra, in 5 destra, in attenzione 2 sinistra lunga, 30, 2 destra lunga, 30, 2 sinistra lunga stringe, 30, 4 destra molto lunga, stringe, 3 lunga, stringe, 5 sinistra lunga, stringe, in 3 destra stringe, in 5 sinistra lunga, stringe, apre, 6 lunga, 4 destra, in 3 sinistra stringe, 80. Rallenta, 4 sinistra, in 4 destra, apre su ponte, stringe, 3, e 6 destra, 50, 5 sinistra, molto lunga, stringe, 4, 100. Tieni la sinistra, intaglia molto, 5 destra su crinale, in attenzione, tieni la sinistra su crinale, 3 destra, stringe, 30, 4 sinistra lunga, stringe, 2, apre, in 6 sinistra molto lunga, apre su crinale, in 2 destra lunga, apre, stringe, 1 destra. 2 sinistra, e crinale 1 sinistra, su traguardo, 4 destra lunga, allo stop.